bell'uomo mi piace la bandana fa molto messicano la bicicletta del Leo che partirà non si sa c'è il filtro? bel filtro che c'è su cazzo i filtri enormi c'è su cazzo i filtri il filtro il freno il freno il freno il freno il freno si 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 magari si apri il minimo stavolta ma l'olio c'è dentro? cos'è? l'olio c'è dentro? dai quasi il minimo non è appena c'è il minimo che ti ho fatto su un po' posso la bandana? grande grande mi arriva benzina secondo me hai tirato giù hai tirato già giù l'aria un primo ma quale è che mi arriva la benzina? non so per te non so per te beh se il rovinato è aperto e chiuso voglio dire se il freno non provo così è chiuso così è aperto così è aperto così è aperto così prova non ci vuoi dire che dà il dissicente da qui provo io tengo aperto? sei sicuro che hai aperto il rovinetto? si perde un po' d'olio eh xDC Hatta questa è stata mi hemm innovative esatto ho passando il Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.